Ora Milton era in marcia verso la villa di Fulvia sull'ultima collina prima di alba. Dal Cocuzzolo si era buttato giù nella valletta senza frenarsi, anzi sollecitando le scivolate. Poi prese a risalire il poggetto in cima al quale gli si sarebbe riofferta la visione della casa di lei, sgambando con tutta la forza. Procedeva con un passetto da bambino e intanto tossiva e gemeva. Ma che ci vado a fare? Stanotte ero pazzo, certo deliravo per la febbre. Non c'è nulla da chiarire, da approfondire, da salvare. Non ci sono dubbi. Arrivò in cima e prima di allungare lo sguardo si scartò dalla fronte i capelli che la pioggia alternativamente incollava e scuoteva. Ecco la villa, alta sulla sua collina, a un 200 metri in linea d'aria. Certo le fitte cortine della pioggia concorrevano a sfigurarla, ma egli la vide decisamente brutta, gravemente deteriorata e corrotta. Si avventò giù per il pendio, perdendo immediatamente la vista della villa, e arrivò in scivolata sulla riva del torrente. L'acqua sommergeva di un palmo i massi per il guado. Passò da un pietrone all'altro con l'acqua gelida e grassa alle caviglie. Poi imboccò la stradina. Al piano camminò con furore, rispondendo al furore della pioggia. In che stato sono? Sono fatto di fango, dentro e fuori. Mia madre non mi riconoscerebbe. Fulvia, non dovevi farmi questo, specie pensando a ciò che mi stava davanti. Ma tu non potevi sapere cosa stava davanti a me, e anche a lui, e a tutti i ragazzi. Tu non devi sapere niente, solo che io ti amo. Io invece devo sapere, solo se ho la tua anima. Ti sto pensando, anche in questo stato sto pensando a te. Lo sai che se cesso di pensarti, tu muori. Ma io non cesserò mai di pensarti. Saliva al penultimo ciglione, a occhi serrati e piegato in due. Quando si fosse saputo al culmine, sarebbe scattato dritto e avrebbe sgranato gli occhi per riempirseli subito della casa di lei. Le gocce gli picchiavano in testa come pallini di piombo e aveva a volte voglia di urlare d'intolleranza. Arrivò al culmine e subito lanciò gli occhi in alto, alla villa, senza fermarsi, quasi inciampando nella prima discesa. Nel riequilibrarsi, livellò gli occhi e si vide dinanzi i soldati. Sparavano da due lati, dal ciglione e dall'arginello, urlando a lui e a se stessi, eccitandosi, indirizzandosi, rimproverandosi, incoraggiandosi. Milton era di nuovo in piedi. Rotolando aveva urtato contro una gobba del terreno. Dietro, davanti e intorno a lui la terra si squarciava e ribolliva, lanci di fango svincolati dalle pallottole gli si avvinghiavano alle caviglie. Di fronte a lui gli arbusti della riva saltavano con crepiti secchi. Ripuntò al ponticello minato. Era una morte identica a quell'altra, ma agli ultimi passi il suo corpo si rifiutò di saltare in aria a brandelli. Senza l'intervento del cervello, frenò seccamente, saltò nel torrente volando oltre i cespugli tranciati dalla fucileria, cadde in piedi e l'acqua gli grippò le ginocchia, mentre ramaglia potata dal fuoco gli crollava sulle spalle. Non indugiò più di un secondo, ma seppe che era bastato. Se solo osava girare gli occhi, avrebbe certo visto i primi soldati già sulla sponda che gli miravano il cranio con 7, 8, 10 armi. La mano gli volò alla fondina. Sotto le dita non schizzò via che un po' di fango.
perduta. Certo gli era sfuggita in quell'enorme scivolata a capofitto giù dal ciglione. Per la disperazione, voltò intera la testa e guardò tra i cespugli. Un solo soldato gli era vicino, a un 20 passi, col moschetto che gli ballava tra mano e gli occhi fissi all'arcata del ponte. Con uno sciacquio assordante si tuffò avanti di ventre e con un solo guizzo si aggrappò all'altra sponda. Risciacquò dietro, riscoppiò dietro l'urlio e la sparatoria. Scavalcò la riva sul ventre e si buttò per lo sconfinato nudo prato. Ma le ginocchia gli cedettero nell'intollerabile sforzo di acquistar subito velocità. Stramazzò. Urlarono a squarciagola, una voce terribile malediceva i soldati. Due pallottole si conficcarono vicino a lui, morbide, amichevoli. Si rialzò e corse, senza forzare, rassegnatamente. Correva come non aveva mai corso, come nessuno aveva mai corso. E le creste delle colline di rimpetto, annerite e sbavate dalla pioggia, balenavano come vivo acciaio ai suoi occhi sgranati e semiciechi. Correva e gli spari e gli urli scemavano, annegavano in un immenso, invalicabile stagno fra lui e i nemici. Correva ancora, ma senza contatto con la terra, corpo, movimenti, fatica, respiro vanificati. Poi, mentre ancora correva, in posti nuovi o irriconoscibili, alla sua vista svanita, la mente riprese a funzionargli. Ma i pensieri venivano dal di fuori, lo colpivano in fronte come ciottoli scagliati da una fionda. Sono vivo, Fulvia, sono solo. Fulvia, a momenti mi ammazzi. Non finiva di correre, la terra saliva sensibilmente, ma lui sembrava di correre in piano, un piano asciutto, elastico, invitante. Poi d'improvviso gli si parò dinanzi una borgata e Milton la scartò, la girò sempre correndo più non posso, ma come l'ebbe sorpassata tagliò a sinistra e la girò di ritorno. Aveva bisogno di vedere gente ed essere visto per convincersi che era vivo, non uno spirito che aliava nell'aria in attesa di incappare nelle reti degli angeli. Riguadagnò l'imbocco del borgo e l'attraversò nel bel mezzo. C'erano ragazzini che uscivano dalla scuola e al rimbombo di quel galoppo sul selciato si fermarono sugli scalini, fissi alla svolta. Irruppe Milton come un cavallo, gli occhi tutti bianchi, la bocca spalancata e schiumosa, ad ogni batter di piede saettava fango dai fianchi. Ma lui era già lontano, presso l'ultima casa, al margine della campagna che ondava. Correva, vedendo pochissimo della terra e nulla del cielo. Era perfettamente conscio della solitudine, del silenzio, della pace, ma ancora correva, facilmente, irresistibilmente. Poi gli si parò dinanzi un bosco e Milton vi puntò dritto. Come entrò sotto gli alberi, questi parvero serrare e fare muro, e a un metro da quel muro crollò.